Ciao Klaus ma anche gli angeli compiono gli anni accidenti sono 70 sono tanti però tu resterai sempre il nostro angelo azzurro un abbraccione da parte mia e anche di erminio spero di vederti presto tanti auguri tanti auguri ti auguriamo il meglio per questi due 70 anni buon compleanno Klaus però Klaus sono ad Azzerbagiano ma non so che oggi è il tuo compleanno e volevo farti un sacco di auguri con un forte forte abbraccio un buon compleanno tanti auguri Klaus ti aspettiamo in piscina per festeggiare insieme il tuo compleanno caro Klaus insieme agli auguri di buon compleanno vorrei farti a tanti anni di distanza anche un ringraziamento perché è stata proprio la tua medaglia d'oro dalla piattaforma all'olimpiade di Monaco la prima medaglia d'oro olimpica italiana che io ho commentato caro Klaus auguri di cuore e grazie grazie per avermi fatto emozionare quando ero bambino quindi poi ti abitavo a 300 metri da casa tua e grazie poi per essermi stato vicino in questi 20 e più anni di telecronica i tuoi consigli sono sempre stati preziosissimi e per me è stato un motivo di onore averti vicino in questa bellissima avventura tanti tanti auguri per i tuoi 70 anni Gli auguri a te i tuoi amici e spero di trovarti presto sulle piste da scena tanti auguri Ciao Klaus, è Tom Daley qui da Londra, ho solo voglia di wish you a very happy 70th birthday. I hope you have an awesome day and I will see you very very soon. Giorgio Cagnotto. E lo ha eseguito molto bene Klaus Di Piasi, lo ha eseguito molto bene Klaus. Primo Klaus Di Piasi, Italia, 504 e 12 medaglia d'oro. Ciao Klaus, auguroni veramente di cuore, con affetto, da tutta la famiglia dei Bertones. Ciao Klaus, volevamo farti tanti tanti auguri per i tuoi 70 anni. C'è già qualcuno qui che li ha passati i 70 anni. Ti auguriamo ogni bene e avanti così. Ciao Klaus, auguri e non lo fai più tu il triple in mezzo avanti, ma neanche io. Però in compesso siamo diventati più forti a tavola. Ciao! Ciao, un bacione, ciao ciao! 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 Ciao!